Grazie per il passaggio Figurati, tra testimoni Cosa fai? Lo ammazzi? Certo che lo ammazzo se mi funge, vado in sciocca nel filattico, muoio Adesso per non far morire te deve morire la papataccia La papataccia è molto grande Certo, muore la papataccia, certo, deve morire la papataccia No, tu ti fermi e la fai scendere, che cosa ci vuole? Arrivederci signora papataccia, con i salamelecchi e via dicendo, i melecchi Falla uscire, dai Aspetta, aspetta, aspetta Mi funge Andata dietro Aspetta, bisogna farla uscire piano piano perché se non si spettano le ali Eccola, eccola, eccola No Fa uscire la papataccia Fermati, fermati Non mi fai scendere No Porca Dio Non perdiamo la calma Scendiamo da dietro Sshh Ferma, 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 vogliamo morire Prendevo solo la borsa Prendevo solo la borsa Smettila Prima scendiamo, poi si prende la borsa Ma dopo Ok, allora senti questa Al mio tre Tiniamo giù i sedili Eh? E poi Strisciamoli indietro, va bene? Meglio Sì, sì Ok Uno Due Tre Tira Non viene Tira E allora buttati su di me Veramente sarebbe contrario ai miei principi Questa se mi tocca morire per colpa di un imbecille Dai, vieni Allora Quando io ti dico vai Io struscio l'indietro Indietro Tu strusci in avanti Avanti? Sì Piccoli movimenti, va bene? Sei pronto? Insomma Vai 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 Scusa Che? Sono un po' imbarazzato Ah, vai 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 Arrivati Arrivati Apri, apri Apri, apri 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 Ok Beh Che vogliamo fare? No, ti trattieni ancora molto? In che senso? No, dico, non c'è più pericolo, puoi scendere Sì, sì, scusa Ah, per sicurezza Ah Sto fendendo Con comodo Mamma mia, sempre di fretta Tutto mondo che corre, corre, corre Mamma mia Per un pelo, eh Che culo Puoi ben dirlo Sì, no, nel senso Ci è andata bene Infatti, infatti Vabbè, vado a prendere la borsa No Potrebbe essere pericoloso Cosa stai facendo? Ora Toglierò la cinta Le darò un lembo E poi, in totale sicurezza Eh Sì, però prendila Ho capito, non ho avuto tempo La macchina, Luigi Sta andata la macchina, aiuto I pantaloni Ma che te frega dei pantaloni Non ce la faccio da sola La macchina La macchina I pantaloni Aiuto, Luigi Però la macchina Però tieni la macchina Io lo sto tenendo Resisti No Resisti Cosa resisto? Non ce la faccio Non resiste Brava che resiste Brava Non resiste Brava che ti fa a cinta Brava che ti fa a cinta Brava Luigi Oh, una cosa ti avevo chiesto Resistere No Io avevo tutto in quella borsa Soldi, documenti, telefono Tutto Ma chi lo dici? Tutto Tutto in macchina